Oh, anima cara, non alzarti nelle tue ali di un angelo rosso. Non alzarti. Non stancarti. Con la terra verde, con il seme di palude, con una nuvola in una croce oscura della chiesa. Calmati. Calmati. Che tristezza, Rosia. Come se nella sua barchetta di canne un pastore sacrosanto passasse accanto con un palo, proprio il dio del sole e dell'oro. Che onde tremanti dove il ghiaccio si è sciolto, forse gelato sciolse, perché qualcuno ci sarà sempre che non si aspetterà. Primavera, amore, apprezzamento, salario. Che tristezza rosa, che tristezza rosea, l'incenso pesante come una carezza. Le preoccupazioni se ne sono andate, le preoccupazioni se ne sono andate con calma. L'incenso pesante come una carezza è venuto con le scarpette persiane, con le pertiglie. Linee vive e decorate. Non voglio io credere nella morte, al fallimento, all'abbandono, mentre l'orizzonte nostro urla. Che tristezza rosea. Ma quell'usignolo grigio che cantava gli inni del nostro amore è già morto. Lo sciacallo solitario cerca una tomba comune, come un archeologo, come un antico chirurgo curiosissimo. Devi credere anche tu, anima cara mia, nelle sabbie mobili che spolveranno presto. Ne varrà la pena, negli arcobaleni, nei nuovi più brutti soli, inoltre usignoli. Io rinascerò nelle fanciulline con gli anellini di rame. Non piangere, ridere insieme agli usignoli di quest'anno, attuali, grigi, soffici, infantili, come lo studio della rugiada e di piccoli cespugli. E tristezza rosa, che orizzonte rosa. Anima, anima cara. Seguo dall'altra parte, mentre sei tu non più indifeso e sottovalutato, verso una camera polverosa in un alberghetto di Barcellona, in cui le antiche lampade arabe regalano la luce benedetta, ammorbidiscono le rughe nel viso pesante di tuo padrone e tintinnando la sua voce metallica. Brillando l'azzurro scuro nell'intelaiatura saturniana dell'aureola tua. Ma quanto è bello di sentirti necessario, non stanco morto, ancora ragazzino. Grazie a lui, Signore tuo, su questa terra tu cominci a capire quell'altro amore, chi comanda non solo ubbidisce, che brucia non solo lenisce, che non genera ma anche uccide. Le rizome piene di rugiada nel giardino recinto moresco sulla soglia ci aspettano gigantesche. Il paradiso sulla terra, come l'esistenza di un giorno a buon mercato trasformato alla vocazione, inoltre nel desiderio di riempirlo. Mi perdonerai il mio carattere clemente. Ti perdonerò. I tuoi ingenui bracciali in bronzo e la tua fede incrollabile, che sono buone tutte le creature e che tutti i fiori sono le stelline di Allah e invece tutti i funghi sono mangiabili. Tu suonerai il liuto, ma lui ballerà come nell'infanzia, con i piedi leggeri,
solo una canzonetta per noi vagabondi decadenti, emigranti, per noi moriscos, zingari, vichinghi. Avremo una casa eterna, o meglio, una casa diurna. Solo nella musica pastano i cordi, solo nell'arcobaleno i colori, come in un'antica scatola di acquarelli. Non essendo in grado di confessare a se stesso che distingui pure tu dall'infanzia tua, andando avanti sempre più spensierato in un domani apocalittico, senza la brama di conquista, senza i rumori di un banchetto sconosciuto, senza la fertilità del frumento. Nessuna più fatiscente capannetta di tronchi. Perciò più superficiale, umiliato diventerà, perché quell'umiliato, come l'ultimo imperatore, governerà in qualche regno dove è stata la pena di morte annullata. Tutti gli ius prime noctis, come anche il bruciamento dei ponti, la libertà eccessiva, dove ogni morte lenta, carcere o poca fede diventa la luce del mattino. In un prezzo quotidiano della vita istante.